Ciao papà. Allora vai? Eh sì che vado. E allora parto anch'io. Ah, è sempre stato un testone quello lì. Spero che non ci sbatte il naso un giorno o l'altro. Ma, queste sono le soddisfazioni che ti danno i figli. Una vita di sacrifici per farli passare la tosse. Per farli studiare da geometra, poi loro partono, vanno via, e chi si è visto non si vede più. Mamma? Sì? Lo zucchero è lì? Sì, è qua. C'è anche il pane e il burro. No, oggi non posso mangiare, devo stare leggero, devo fare 200 chilometri. Allora hai proprio deciso? Sì, sì, stavolta vado, parto. Ma lascia che vada, lascialo andare, che s'arrangi. Sono giovani, c'hanno la testa che c'hanno. Per quanto tempo conti di star via? Ah, guarda, questo viaggio voglio proprio godermelo. Ciao, Colomba! Ciao! Vai a salutare tuo padre. Hopla! Ciao, papà! Ciao, e vai ad agio! Facci avere le tue notizie! Va bene, va bene! Appena arrivi, telefona! Ti raccomando, ore passi! Saluta la torre di controllo e non esagerare con i flap e con gli altri rumori! E ricordati di portarmi le conchiglie! D'accordo! Ciao, papà! Ciao! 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 Mamma, il papà mi sembrava un po' incazzato. Colpa tua. Sempre colpa mia. Senti, mamma, me lo presteresti il tuo deltaplano? Se proprio vuoi fare questo viaggio, usa il tuo. Va bene, grazie, eh. Grazie mille. Io tanto parto ugualmente, io il mare lo voglio vedere. Ma io vivo benissimo anche senza vederlo. E io invece ci vado, il mare è una cosa grande, è come l'oceano. Il mare è una brutta bestia e tu non sai nuotare. Il mare è come la montagna, non bisogna dargli confidenza. Ciao, eh. Ciao, e non passare su Milano. Ma chi se ne frega di Milano? Milano è peggio del mare. Dai, su, lasciami partire, dai, sta giù, giù. Ti saluto. Ciao mamma. Ma perché non parti domani? Ormai è troppo tardi. Copriti bene, sta attento alle donne e non sudare. Va bene, ho capito. Vai bravo. Sì, ciao. E stai attento ai fili della luce. E stai attento alle aquile e agli elicotteri. Ciao Urca. Ciao mamma. Ciao. E non passare su Milano. Non fare questo sbaglio, mi raccomando. Il volatore d'aquiloni a un certo punto della vita si rese conto che nella sua vita ci mancava proprio quella fetta di mare, di mare. Volatore d'aquiloni, ladro di sogni proibiti, si ruppe quasi tutti i viti, ma partì deciso per capire il mare. Non devo andare a Milano se tutti vanno a Milano. Giocarsi tutto il bello e il brutto della vita e i sogni sono sogni. Roba bestiale. E la Madonna. Quante macchine. Quello giusto. E l'Alfa Romeo. Quella vita. Ma che roba di. Me l'immaginavo diversa. Il volatore d'aquiloni. Che casino! Ci arrivo mai davanti al mare, senza sapere che, senza sapere che quel mare se ne frega più di
senza sapere che quel mare che lui cerca lui fa la fiera campionaria, la fiera campionaria. Cos'è quella? Carlo Erba, quella delle pastiglie. La Masbeyer, quella delle vernici. Ma dove sono i cagnolini? Un tuffo e poi venire fuori bei sudati come dopo una partita. La Madonna che roba! Ma che bombole! Che per chi vola raso terra c'è soltanto umidità, ma non è il mare. Ma che posto? Volatore d'aquiloni. Che puzza! Ci arrivo mai davanti al mare. Bravo, bravo! Senza sapere che, senza sapere che quel mare se ne frega più di, senza sapere che, e senza sapere che quel mare. Cosa fare qui? Sono precipitato. Non si può. Rigore.